Ah ah che bella vita, fatica poco divertirsi assai, e in tasca sempre aver qualche doblone, gran frutto della mia reputazione. Ecco qua, senza figaro non sa casa in Siviglia una ragazza, a me la vedo bella, ricorre per il marito, io con la scusa del pettine di giorno, della chitarra col favor della notte, a tutti onestamente non fo' per dir, ma adatto a far piacere, oh che vita, che vita, oh che mestiere, or su presto bottega, ed esso, oppur mi inganno, chi sarà mai costui? Oh, e lui senz'altro, figaro, mio padrone, Uh, chi vecco eccellenza? Zitto zitto, prudenza, qui non son conosciuto né può farmi conoscere, per questo ho le mie gran ragioni. Intendo, intendo, la lascio in libertà? No. E che serve? No, dico, resta qua, forse ai disegni miei non giungino opportuno, ma cospetto, dimmi un po' buona lana, come ti trovo qua, poter del mondo, ti veggo grosso e tondo. La miseria, signore. Capirco? Grazie. Hai messo ancora giudizio? Oh, e come è della, e come in Sibiglia? Or te lo spiego. Al prado vidi un fior di bellezza, una fanciulla figlia di un certo medico barbogio che qua da pochi dì si è stabilito, io di questa invaguito, lascia i padri e parenti e qua mi invengli, e qui la notte e il giorno passo girando a quei balconi intorno. A quei balconi un medico, a cospetto, siete ben fortunato, sui maccheroni il caciove cascato. Come? Certo, là dentro io sono barbiere, paruffiere, chirurgo, botanico, spezial, veterinario, insomma, il facendier di casa. Oh, che sorte! Oh, non basta, la ragazza figlia non è del medico, è soltanto la sua pupilla. Oh, che consolazione! Perciò? Oh, zitto! Cos'è? S'apre il portone. Fra momenti io torno, non aprite a nessuno, se Don Basilio venisse a ricercarmi, che ma aspetti, le mie nozze con lei meglio è affrettare, sì, dentro oggi finirmo questo affare. Dentro oggi le sue nozze con Rosina avvecchio rimbambito, ma dimmi or tu, chi è questo Don Basilio? Brrrr, un solenne imbroglion di matrimoni, un collo torto, un vero disperato, sempre senza un quattrino, già, è maestro di musica. Insegna alla ragazza, bene bene, tutto giova a saper, ora pensate della bella Rosina a soddisfar le brame. In una canzonetta così alla buona, il tutto spiegatele, signor. Una canzone? Certo, ecco la chitarra, presto andiamo. Ma io? Che pazienza! Ebbè, proviamo!